Il beach volley agonistico torna ad Alghero. Le spiagge della Riviera del Corallo saranno l'ideale teatro per il Summer Beach 2009, la manifestazione che si disputerà da venerdì 30 luglio a domenica 2 agosto e valida come quinta edizione del trofeo Città di Alghero. La manifestazione è organizzata dalla sottorete Firtilia e vedrà disputare le qualificazioni al sabato, mentre la domenica sarà dedicata alle semifinali e alle finali.